Benvenuti al Meteo. La giornata di sabato 6 luglio vedrà delle infiltrazioni umide che raggiungeranno nuovamente le Alpi provocando acquazzoni e temporali, ma non soltanto sui rilievi. Vediamo la situazione nel dettaglio. Sul Veneto sarà soleggiato nella prima parte della giornata, col passare delle ore non si escludono, come detto, dei rovesci sui settori alpini, in estensione anche alle aree pianeggianti circostanti, meno probabili tuttavia sulle aree costiere. Temperature minime tra 18 e 24 gradi, valori massimi sempre piuttosto bollenti, compresi invece tra 31 e 36 gradi. Situazione simile anche sul Friuli Venezia Giulia, con ampio soleggiamento dappertutto al mattino, ma con qualche precipitazione sui monti e localmente fin verso le pianure a partire dal pomeriggio. Attenzione a possibili temporali intensi. Temperature minime tra 21 e 24 gradi, massime oscillanti tra i 30 e i 33 gradi. Uno sguardo infine al Trentino Alto Adige, dove prevarrà il sole al mattino. Col passare delle ore saranno possibili dei fenomeni instabili, specie sulle Alpi di confine, anche violenti e con locali grandinate. Temperature minime tra 19 e 20 gradi, massime comprese invece tra 34 e 35 gradi circa. Bene, dal Meteo di Antenna 3 per ora è tutto. Arrivederci.